Vedi la pace ai nostri Giori, e con l'aiuto della tua misericordia vi prego sempre di dedicare il peccato, sicuri da ogni truco a me, per l'attesa che si compie alla beata schianza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi Apostoli, vi lascio la pace e vi do la mia pace, non guardare i nostri peccati, ma alla fede della tua Chiesa, e donale unità e pace, secondo la tua volontà, tu che vivi e regni nei nostri Giori.